e viene da Casasanta, Erice. Ciao Giuseppe. Cioè, buonasera. Allora, Giuseppe, tu sei in cerca dell'anima gemella? Sì, una. Sì. Una. Sei in cerca della ragazza ideale? La donna giusta che dovrebbe farti compagnia per tutta la vita? Almeno. Esatto. Quanto tempo è che sei single, Giuseppe? Tutta vita, vecchio mio. Tutta vita. Cioè non hai mai incontrato la ragazza? Se una vacca. Una vacca, nemmeno piccetta buona, no? Niente, non hai mai incontrato nessuno? Niente, Ma come una. mai, Giuseppe? Cioè non hai mai incontrato neanche un'amica che ti facesse compagnia? Sì. Si picca, l'acqua 3 mesi, 4 mesi qua. Cioè a livello di poco? Poco. Parlaci un po' di te, che tipo sei? Tipo sei Pippi Pizza, caro e buono. Cioè sei un tipo praticamente alla mano? A mano tipo cuore, tipo effetto, no. Amici tanti. Cioè hai tanti amici, ti vogliono bene? Bene. Come passi il tempo nella giornata? Tipo sappa mano e vai. Esatto. Sì. Abbiamo detto tu lavori? Sì, tutte parti. Da tutte le parti? Sì. Cioè, praticamente ti arrangi? Sì. Un po' qua, un po' là? Poco qua, poco là, tutte parti. Esatto. Ma più spesso dove te la fai a lavorare? Tipo parte Savvito, tipo Palermo. Esatto. Va bene, ascolta Giuseppe, tu sei motorizzato, la macchina ce l'hai? No, poco pere, poco carabeo, tanti tipi. Esatto, c'è il motorino praticamente, lo scarabeo. Quindi ti puoi però spostare. vecchio, Sì. Quindi ti puoi spostare. Sì. E a parte lo scarabeo non c'hai nessun altro mezzo? No, tutte cose, tutto. La macchina la guidi? Poco sì. Un po' così. La patente ce l'hai? No, io no. No. Quindi la macchina non si può guidare? Vabbè. Ti puoi spostare con lo scarabeo? Sì, carabeo. Parliamo di questa ragazza che tu vorresti incontrare. Da che età dobbiamo partire? Tipo 108 anni. Sì. Partiamo da una base. Tipo? Dai 30 va bene? Sì, 100 anni, 105. Occhio verde, atta, 4 ore, no rossa. Esatto, cioè la vuoi in linea? Sì. Una bella ragazza. Tipo pisa sta voi a rossa. Certo, poi ti viene difficile a portarla, anche perché lo scarabeo è collaudato solamente per poche persone. Sì, poco, pure 2, io e lei. Tu quanto pesi? Io tutta pelle, quanta? 50 kg? Sì. Con tutta la pelle? Sì, la pelle è... Cioè, sei magro? Sì. Quanto sei alto? 160. 1,60. Sì. E questa ragazza quanto dovrebbe essere alta? Se no... no. 1,60, 1,80, qua. 1,80. L'acqua, sì. Quindi tra Bella 1,60 sì. bella alta. Ah, cioè la vuoi praticamente tipo fotomodella. Così. D'altronde mi sembra Piccetta giusto. buona, effetto e tutte cose. Ascoltami, quanto tempo è che tu effettivamente sei single? Cioè sei senza ragazza completamente? 2 anni. 2 anni? Sì. Cioè tu da 2 anni praticamente non tocchi una donna. Rippa. Tu da 2 anni che non tocchi una donna? Niente. Oh, completamente? Sì, è buono. Cioè li guardi solo? Sì. E come fai? È buono. Tu mi insegni che la donna giustamente serve. Scitto. Giusto? Tutte parti, sì. Serve da tutte le parti. Sì. Serve a Case, tutti, poi- figuriamoci a te, giusto? E come hai fatto in questi 2 anni tu a stare senza donna? Boh. Come hai fatto? Boh. Come hai fatto? Ti sei praticamente... non lo Tipo peo, qua. Tipo peo, che buono. Cioè ti sei contentato così, Sì, solamente vero. di guardare Sì, è buono, tutto e qua. basta. Cioè, Scusa, tu ti peo. fermi solamente con lo sguardo, non è che vai oltre, no? No, attala, Attendo. ecco. Non si fanno queste No, cose, non giusto? ci mai. Dobbiamo comportarci Sì, bene. qua. Esatto. Tutta vita. Certo. Qua. Vabbè, ora ti sei stancato di aspettare 2 anni con gli occhi. Sei vecchio, arriva Esatto. 7 anni. Dico Giuseppe, ora ti sei stancato di Sì, aspettare sì. 2 anni con gli 2 anni, occhi e 24 giustamente mesi. vuoi far funzionare qualche altra cosa, giusto? No, tante cose belle, Tante cose belle, no? Esatto. Cose tutte. Tu non vuoi che la donna lavori? No, casa e chiesa. Casa e chiesa. Sì. La mantieni tu. Tutto io. Tu guadagni bene? Ma mese buono e mese tutto. Quanto guadagni su per giù? Se no l'acqua 800.000 Euro sì, al mese. mese qua. Quindi potete campare, bene o male. a me. Tu hai intenzione di crearti una famiglia, quindi la storia la vuoi E c'è seria. 2 bimbi, uno Palù e uno Calla. Cioè uno si dovrebbe chiamare Paolo Sì. e l'altro Carlo. Calla, quindi sì. un maschio e una femmina. E vuol dire, nemmeno uno Palù e uno... Ascoltami, hai preferenza come nome di donna? Nel caso magari fra c'è tante bimba, donne che sì. ti guardano. E c'è una bimba, sì. No, almeno c'è bimba, Simona.
Simona. Sì, bella Simona. No, un bel nome Simona. Sì, meno. Poi? Bimbo, Palù. Palù. Sì, Paolo. Paolo. Sì. Paolo. Sì, sì. Ah, quindi se è femmina si deve chiamare Simona. Sì. Se è maschio, Paolo. Sì, sì. Perfetto. Amiche telespettatrici? Bello e no. Bello e no. Bellissimo, guarda. Sì. Amiche telespettatrici, Giuseppe è qua, ha 40 anni, viene da casa Santa Erice, sta cercando la sua donna ideale. Giuseppe cerca una donna che parta dai 30 e arrivi massimo a 45 anni. Più grande no, perché sennò diventa troppo vecchia per... Qualcosa io poi, che poi come molto e fa lascia tutte cose. Certo, non è giusto, non è giusto. Per tutte quelle di voi che lo volessero contattare personalmente non possono fare altro che chiamarlo al suo numero di telefono che state vedendo in sovraimpressione. Giuseppe è qui e vuole essere contattato, dico bene Giuseppe? Sì. Allora, in questo momento ci sono le telespettatrici che ti stanno guardando, sono attaccate al televisore e stanno decidendo se chiamarti oppure no. Vuoi dare un messaggio particolare rivolgendoti a loro e guardando la telecamera come se stessi parlando direttamente con loro? Beh, una piccetta Palermo, Massara, una piccetta buona, tenta. Perfetto, era un bel messaggio. Abbiamo nient'altro da dire? Ma tende lei? Tende lei? Cosa? Tu cosa lei? Perfetto, vabbè, non abbiamo nient'altro da dire, per cui amiche telespettatrici chiamate Giuseppe perché Giuseppe si vuole sistemare. Per la rubrica dei cuori solitari Alberto vi saluta e vi saluta naturalmente. Betto e Parino, lei mia, va bene? Sì. Vabbè. Saluta le telespettatrici. Faccia bene tutte. Ciao. Ciao. Chiamatelo, Oh yeah.